Partiamo dalla riete. Dovete essere cauti nell'esprimere giudizi sui vostri colleghi, pesando scrupolosamente le parole per non dare adito a chiacchiere o pettegolezzi. Molto bene invece l'amore. Toro, giornata produttiva ed efficace per il lavoro e i contatti. Trovate il modo anche di ritagliarvi un po' di tempo libero da trascorrere in compagnia delle persone care. Gemelli, una sensazione di insicurezza potrebbe cogliervi alla sprovvista e rendervi suscettibili alle critiche dei superiori. Mantenete la calma. Nel quotidiano non sarà tutto rosa e fiori. Cercate di alleggerire le tensioni che penalizzano la comunicazione. Cancro, oggi le stelle sono amiche, proprio ciò che serve per passare un venerdì all'insegna del buon umore e dell'allegria. Accettate l'invito di amici. Leone, se vi occupate di economia e di investimenti, fate attenzione che ogni operazione sia fatta alla luce del sole, nel pieno rispetto delle regole. Non adagiatevi sugli allori e non dimenticate le piccole cose che arricchiscono la vita di coppia. Vergine, giornata di grandi sfide. La partita è avvincente. Saprete parare i colpi bassi, piazzando in difesa i vostri giocatori migliori, obiettività e concretezza. Bilancia, l'umore non è dei migliori, ma un gruppo di amici e un po' di svago vi fanno considerare ogni cosa con maggiore ottimismo. Alti e bassi nel bilancio. Non risparmierete granché, ma avete voglia di vivere intensamente concedendovi qualche sfizio. Scorpione, la fortuna e l'infallibile fiuto vi guidano negli investimenti e negli affari. Nel lavoro puntate sulla qualità piuttosto che sulla quantità dei servizi offerti. Sagittario, la vostra irrequietezza è motivata dall'ambizione. Il problema è che siete impazienti, non avete una strategia e a volte prendete delle cantonate. Ogni evento è un messaggio. Capricorno, con i piedi ben piantati per terra, con entusiasmo vi abbandonate alla gioia di vivere. Che soddisfazione, un lavoro ben fatto. Gli straordinari non vi pesano. In gioco incentivi e lustro all'immagine. Acquario, vi state impegnando molto, per questo vorreste avere dei riscontri più concreti da parte di chi conta. Per il momento qualche apprezzamento, ma poca sostanza. Il cielo consiglia di acquisire maggiori esperienze. Pesci, rimandate domani le questioni più delicate. Oggi siete emotivamente poco centrati, mancate di obiettività, perciò combinereste qualche pasticcio. Se nella coppia continuate ad accusarvi l'un l'altro, optate per il silenzio. Molto meglio.